Io vi chiedo pardon ma non seguo il bon ton E che a cena devo avere sempre in mano un iPhone Il cane di Chiara Ferragni al proprio ondivitone Ed un collare con più glitter di una giacca di Elton John Salvini sul suo blog ha scritto un post Dice che se il macino ha l'oro in bocca si tratta di un rom Sono un malato del risparmio per questo faccio un po' di terapia di Groupon Poi lo sai non c'è un senso questo tempo Che non dà il giusto peso Quello che viviamo ogni ricordo È più importante condividerlo che viverlo Vorrei ma non posso E ancora un'altra estate arriverà E compreremo un altro esame all'università E poi un tuffo nel mare Nazional popolare La voglia di cantare tanto non ci passerà E come faranno i figli a prenderci sul serio Con le prove che negli anni abbiamo lasciato su Facebook Papà che ogni weekend era ubriaco perso E mamma che lanciava il reggiseno ogni concerto Che abbiamo speso un patrimonio Impazziti per la moda Armani, Comio L'iPhone ha preso il posto di una parte del corpo E infatti si fa gara a chi ce l'ha più grosso Nel 2000 ti ha detto nel 98 E che i 18 li compiano Allora Fosforo Hai 10 secondi però Devi stare attento come li vedete 10 secondi ok Pronto Mosca Passo? Passo Ma come passo? Però posso dire che avete scelto delle canzoni Da grattarsi le palle per lui Allora Resiste Resiste Bene Andiamo Grande vantaggio Però attenzione perché te la potrebbe occupare Lo sai Carito scaramantico Hai comitato nella cosa Che hai fatto? Ah Ha basciato la ciarpa Silenzio Si deve concentrare Mosca Che? Dislove Nauung Pai Esatto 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 Bene Ma come ti dice questa? Questa l'ha finita Che canto fa Ti togli i vestiti di dosso Sei una web star Puoi mangi il tuo gelato Fai le facce porno Tu lo sai Quanto soffro Vorrei Ma non posso E ancora un altro estate arriverà E compreremo un altro esame all'università E poi un tuffo nel mare Nazional popolare La voglia di cantare That's it